5, 4, 3, 2, 1, vai, destra 3, 150, bravo, 150, destra 6 per Scollina Sporca in sinistra 5 Vai, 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 Scollina Sporca in sinistra 5, sinistra 5, 100, al palo attenzione, sinistra 5 stacca per tornante destro, perfetto In destra 6, per al palo tornante sinistro, al palo tornante sinistro, 50, destra 5, destra 5, in attenzione sinistra 3, vai così, vai, sinistra 3, occhio, perfetto Bravo, 50, al cartello Scollina in sinistra 5, tieni giù, tieni giù, per al palo sinistra 5, vai, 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 per al palo sinistra 5, 50, Scollina sinistra 5, tripla attenzione Accendo sinistro in destra 3, per sinistra 5 bagnata, vai così, dai, vai, 50, sinistra 5, in destra 6, tieni giù, tieni giù, in destra 6, 30, al cartello destra 6 Vai, vai, dai, al cartello destra 6, sinistra 6, chiude 3, vai, 50, al cartello accendo destro, in 100, a rail, destra 5, sporca 150, Scollina accendo sinistro, 200, occhio alle balle, le balle Vai, vai così, sinistra 6, e subito destra 5 lunga, destra 5 lunga, e attenzione sinistra 3, attenzione sinistra 3, vai, questo è il 5 lunga, sinistra 3 E a rail destra 4, per sinistra 5, in destra 6, tieni giù, tieni giù, in destra 6, per sinistra 6, 50, vai giù, alla casa, destra 5, destra 5 Per Scollina sinistra 5, e subito destra 4, bravo In sinistra 3, 150, attenzione, sinistra 3, 150, attenzione, sinistra 3, vai così Per, al ponte destra 3, chiude 2, scivola, al ponte 3, chiude 2, scivola, chiude 2, scivola, eh Per destra 3, e affinerei il sinistra 4, affinerei il sinistra 4, 150, bravo, alla pianta sinistra 3, alla pianta sinistra 3 Per, sinistra 3, in destra 3, sinistra 3, in destra 3, doppia attenzione, tornante destro, vai, che c'è il destra 3 e il tornante destro Qua c'è il tornante destro, occhio è sporco, eh Per sinistra 3, 50, destra 5, destra 5, per destra 5, falla piena, destra 5, subito tornante sinistro, gira 150, gira, bravo, bravo Arrell destra 4, scivola, 50, destra 4, scivola, 50, sinistra 6, chiude 4, 6, chiude 4, eh Per destra 6, in sinistra 4, destra 6, in sinistra 4, 30, al muro destra 3, al muro destra 3, e al cartello sinistra 3, al cartello sinistra 3 Per destra 4, per sinistra 4, destra 4, per sinistra 4, in versione sinistra, ok Facciamola come prima, tranquilli Per sinistra 3, in destra 4, sinistra 3, in destra 4, per sinistra 4, 50, al cartello sinistra 3 Per arrell destra 2, gira, arrell destra 2, gira, va bene così 20, al giallo sinistra 4, 50, al giallo sinistra 4, 50 Tornante sinistro, sconnesso, tornante sinistro, sconnesso, sconnesso 50 Destra 3, 20 Destra 3, 20 Destra 4, lunga Per sinistra 4, tieni 4, lunga per sinistra 4, tieni Per destra 5 100, al giallo destra 6 E accenno destro In sinistra 3, chiude 2 3, chiude 2 E subito destra 2 Chiude 2, e subito destra 2 20 Arrell sinistra 2, 2 tempi Sinistra 2, 2 tempi 30 Vai così, dai, giù, qua giù Sinistra 2, in destra 5 2, 2, dai, in destra 5 Per destra 3, tieni 3, tieni 20 Destra 3 In attenzione, sinistra 4 Destra 3 Attenzione, sinistra 4 E subito tornante destro Perfetto Per Sinistra 3 Ok Sinistra 3, gira E attenzione, chiude 2 Stai a sinistra Stai a sinistra Perfetto Perfetto In destra 5 150 Al palo tornante sinistro Al palo tornante sinistro 30 Alla casa Destra 3 per destra 3 Sporco Destra 3 per destra 3 Sporco In sinistra 2 Sporco Destra 3 Destra 3 sporco Il sinistra 2 sporco Per tornante destro Tornante destro 30 Accenno destro 30 Accenno destro Per sinistra 2 Apre 4 2 Apre 4 Apre Apre Per destra 3 Su ponte Destra 3 su ponte In destra 3 In sinistra 4 Destra 3 In sinistra 4 50 Accenno destro Per destra 5 E subito tornante sinistro Sporco scivola Subito tornante sinistro Sporco scivola 200 Occhio e qua è sporco 200 Sporco Destra 6 In sinistra 6 Destra 6 In sinistra 6 Per sinistra 4 E subito tornante destro Sporco Tornante destro Sporco 30 Al palo destra 5 In sinistra E al giallo destra 5 Alle case Vai così Vai In sinistra 3 Sinistra 3 Occhio qua c'è sinistra 3 10 Al giallo sinistra 2 Attenzione sinistra 2 Perfetto 50 Scollina destra 5 Per sinistra 5 lunga Vai vai Sinistra 5 lunga E doppia attenzione Tornante destro Doppia attenzione Tornante destro Tornante destro Tornante destro Arrail 50 E arrail destra 5 In al palo attenzione Sinistra 2 Al palo attenzione Sinistra 2 150 Sinistra 6 Per sinistra 5 Sinistra 6 Per sinistra 5 E al cartello Attenzione destra 3 Vai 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 Al cartello Attenzione destra 3 200 Accendo destro E doppia attenzione Scollina e sinistra 5 Tieni giù eh Scollina e sinistra 5 Scollina e sinistra 5 Alza il culo Dai Scollina e sinistra 5 150 Al melo Destra 5 Sporca In accendo sinistro Che sale Occhio qua c'è la balla C'è la balla Sale E arrail destra 3 Sinistra 3 Perfetto Per al palo destra 3 Chiude 2 Al palo 3 Chiude 2 Sporco eh Occhio è sporco Stai dentro 50 Al palo sinistra 3 Gira 3 gira Per alla casa Sinistra 2 Umido 100 Sinistra 6 50 Sinistra 6 50 Destra 5 Destra 5 Falla eh In sinistra 4 Qua molla poco Sinistra 4 Stai dentro Bravo Per destra 5 50 Scollina In accenno destro Per tornante sinistro Umido Tornante sinistro Umido 150 Sinistra 4 E attenzione Subito tornante destro Sinistra 4 E attenzione Subito tornante destro 30 Destra 5 E subito tornante sinistro Sporco Subito tornante sinistro Sporco eh Sporco 200 Sinistra 6 Sporco Sinistra 6 Sporco 100 Sinistra 5 Tieni Per tornante destro Bom 30 secondi Abbiamo passato 30 secondi abbiamo passato eh Sporco Subito tornante sinistro Sporco Perбano Sporco Sporco Schrago